Giovanni, amico di Giovanni e Biondo. Sì, sei vero, ora siamo, però ancora il portiere non è arrivato. No, vabbè, non è grave, diciamo. Non è grave, dico, se non arriva il portiere, non è importante. È Sanacore. No. Ti piace di fare la scuola a Sanacore? Non lo so, me l'hanno portato, sto portiere, non so chi è. O meglio, lo so, perché era il mio compagnolo delle medie, però vabbè, non lo conosco fascisticamente. No, quindi così l'hai presa a colpo sicuro. Mi hanno detto che era meglio di Sanacore, cioè, perché questo ragazzo era già con me, mi piaceva Sanacore, cioè, ce l'ho portata. Allora, vediamo. Te la fa cazzare la terra. Prego, fumo, ecco. Prego, fumo, ecco. attento attento volo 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 vai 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 vado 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 bueno väl trave e li i da a 40 la non �� qui è l'officina terza c'è solo uno nel balzo sono uguali non cambia niente io ho 4 ragazzi Giuseppe 4, fatti dare la chiave da Giovanni fammi salutare 3, fattiowej 5, fatti 3, fatti Fatti Aspetta! Sì... Sto... Venga! Venga! Calcio, calcio! Venga! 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 Oh! Gioca! Gioca! Mambo, va bene! Barra tu mi scelta il Gamba! Non si fa la tua! Mani! Moda! Venga! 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 Uno si allarga. E' bollo. E' bollo. Paolo, le mani, paolo. Vai, vai tu. Vabbè, gliel'hai ridata. Si è stato di giro, l'hanno se lamentato, che ha sbagliato adesso. Vai, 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 vai. Scusa. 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 Che fa? Fa forte, vabbè, giù. Scusa, vabbè. Ah, è posto, Nico. Passa. Scusa. Scusa. Lei ha visto pericolire. Hai tapposo. Scusa. Beh, come hai capito? Eh, una risinzione. È tapposo. Vado, vado, vado. Poi ti dice che la risinzione è troppo brutta. No, vado, vado. Io non ho avuto. Inizia a bene alla parola parola. Vado, vado. Vado, vado, vado. Non c'è nulla. Vado. Vado, vado. Vado, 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 vado. Vado, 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 vado. Voi, voi, voi! Voi, voi, voi! Voi, voi! Sai quale torno? Lo so vincolo? Voi! Voi! Vai con Paolo! Vai con Paolo! Vai Paolo, pia! Voi ha vinto Porto posto Ha ragion, che tirato! Vabbè Vieni, vieni! V Straw Grazie a Mi ha fatto male una ragazza, è che si fanno male sempre una? Ma non ho capito se è che la capiglia o... Ma non ho capito se è che la capiglia o... Ma non ho capito se è che la capiglia o... Ma non ho capito se è che la capiglia... Ma non ho capito se è che la capiglia o... Ma non ho capito se è che la capiglia o... Ma non ho capito se è che la capiglia o... Ma non ho capito se è che la capiglia o... Ma non ho capito se è che la capiglia o... Ma non ho capito se è che la capiglia o... Ma non ho capito se è che la capiglia o... Ma non ho capito se è che la capiglia... Ma non ho capito se è che la capiglia o...